La luna ha denti d'avorio, come spunta vecchia e triste. Gli alberi sono secchi, i campi senza verde, e gli alberi avizziti, senza folle e senza niri. Donna morte, raggrinzita, passa nei saliceti, con l'assurdo corteo, illusioni remote. Va vendendo colori di cera e di tempesta, come una fata da fiaba, cattiva e imbrogliona. E la luna ha comprato pitture dalla morte. Nella notte confusa, la luna è proprio folle. Nel frattempo, io dispongo nel mio animo ombroso, una fiera senza musiche, con bancarelle d'ombraza. Grazie a tutti.